Ma tu lo sapevi che in Dragon Ball molti personaggi hanno nomi di cibo Gohan vuol dire riso bollito Tenzing deriva dal Tenchidon cinese Riso col granchio Nappa è il cavolo cinese Radice è il ravanello Goku, cioè Kakarot, è la carota Vegeta è vegetale E se vi avanza qualcosa, mettetelo in... Freezer? Per altre curiosità sui cartoni, iscriviti!